Tiè, guarda qua, guarda questo, stai di vitamina l'ha prese proprio tutte, tiè, mare... Che stai a fa'? Che sto a fa'? Sto a fare i cazzi dell'arti su Facebook? Sì, i culi dell'arti su Facebook. Che poi non ho capito, la gente tutto l'anno mette foto del culo su internet, non capisco come fa. Sai come ci vanno a gennaio al mare? Non farti indurre in tentazione Luca. Non premere quel tasto. No, davvero, non mette like sul serio Luca. Ma mamma mia Matteo, che sarà mai? Sei tu che apprezzi le chiappe di una persona pubblicamente di fronte alla pischella tua che te vede, pubblico. Mamma mia Matteo, che cazzo, che cazzo sarà mai, mamma mia, Costanzia. Io l'ho detto. Gallipoli 2012. Ottima annata, ottima annata. Quanto tempo stai qua? È veramente importante Luca? È veramente importante? O è più importante il fatto che questa foto non ha ancora il like che si merita? Non lo so lui, cioè, vorrei che la pischella mia poi rosica, lo sai che... Chi te l'ha detta questa cosa? Beh, prima lo stavo... Matteo, colpa di Matteo, vero? No, no. Prima l'avete? No, no. Lui. Opus Dei, Matteo. No, è il fatto... Chi sei Cristi, Matteo? Perché dovrebbe rosicare la tua ragazza? Tu devi pensare che queste chiappe sono come un tramonto a freggene, capisci? Che fai, non ce lo metti un bel like a un tramonto a freggene? Dici? Ah! E dai, su, eh? No, lui, cioè, dai, per favore. No, no. Non se ne parla, dai. Vabbè. Io te l'ho detto. Poi fai tu. Però poi non ci lamentiamo, eh? Se torna il baffetto con i metodi sinceri. Capito? Pronto, amore? Poi, guarda, posso spiegarti tutto. Aspetta, aspetta un attimo. Amore, che cosa vuoi che sia un like? È un like, non è niente. È soltanto come se fosse un tramonto a freggene. Amore, amore, era soltanto un innocu like. Era soltanto un like. Amore, non capisco perché ti devi incazzare così tanto per un... Che non mi interessano le sue chiave. Era un like così, goliardico. Amore, era soltanto un apprezzamento noto. Un apprezzamento noto. Pronto? Aspetta, aspetta un attimo, aspetta un attimo. Sono soltanto paranoie. Non capisci che... Amore, io non volevo finirti. Non vuol dire che con quel like ti ho mancato di rispetto. E che hai franteso completamente il mio gesto, amore. Completamente. È solo un like. È solo un like. Amore, non sto cercando di scompare. Sto cercando di farti capire. And... Un like. Che trip, madonna. Che... Che... Doi appen... Inche... Like... Grazie a tutti.